Questo qui davanti è il simbolo proprio, il totem di quello che vorrebbe mia mamma che fosse la mia auto quando torno in Abruzzo. Will I ever learn to love again? Will I ever learn to... Ragazzi, buongiorno, bentornati o benvenuti sul canale. Oggi è 26 dicembre. Alle nostre spalle il mare. Ho assistito a un tramonto da 7 perché ci sono un po' di nuvole, però c'era un bel rosso. Adesso stiamo facendo colazione. Cinzia va di dolce. Sì. Io vado di salato e poi passeremo alla frutta. C'è una forte escursione, tant'è che fuori è tutto bagnato, è tutto umido. Siamo andati a caricare in parte la moto, era ricoperta di umidità. Buon appetito. Stiamo tornando verso la nostra camera. Quello davanti a voi è il mare, c'è un po' di foschia, un po' di umidità. Adesso vi mostreremo dalla nostra camera che vista c'è, quella che non ho potuto mostrarvi ieri sera. Guardate da qui che vista c'è, ragazzi. Da qui praticamente si scende e si va al mare. Quello che sentite davanti a voi è una piccola barca che si sta muovendo. Questa è la struttura. Questa è la nostra stanza. È molto tranquillo qui per adesso. E dalla nostra stanza in un attimo si arriva al mare. Adesso sto camminando sulla sabbia tunisina in questo momento. E questo è quello che c'è davanti a me. Un'alba fantastica. Peccato l'umidità, come vedete sembra che quasi che ci sia la nebbia, e tutto questo fa sì che si crei molta rugiada, molta umidità. Fa strano il 26 dicembre, guardate come sto. Ho messo giusto una magliettina sopra perché è freschino, ci saranno 15-16 gradi, impensabile da noi. Tra qualche ora che supereremo i 20, quindi va molto bene. Ci apprestiamo a lasciare Bella Azzurro Hotel, guardate che vista che c'è. Cinzia, ma bisogna convincere Cinzia ad andarsene da qui. No, io non me ne vado. Bisogna convincere Cinzia ad andare via da qua. Spettacolo. Piace questa vista? Molto. Cinzia ha detto tutti dovrebbero avere una vita vista mare. Una vita vista mare, guardate qua. La foschia si sta alzando, i colori stanno uscendo fuori. E come esce il sole vi garantisco che già stiamo sudando. Fa caldo e sono le 8:30. Ci siamo alleggeriti, abbiamo tolto tutta la parte interna del completo e penso che pian piano toglieremo anche queste ultime maglie che abbiamo e rimarremo soltanto con la t-shirt sotto perché fa veramente caldo. Abbiamo caricato la moto, il borsone è diventato praticamente gigante, ci stiamo adeguando ai carichi tunisini perché abbiamo messo praticamente tutto quello che avevamo, tutto l'interno dei completi, più abbiamo messo i cappellini, i guanti pesanti, più abbiamo messo dentro l'altro borsone che avevamo di fianco, sull'altra borsa avevamo il cibo, insomma adesso il borsone è diventato uno di quei borsoni che vedete tipico di queste parti. Qui caricano macchine, auto, pullman all'inverosimile, noi abbiamo caricato il borsone inverosimile. Comunque dai, andiamo. Sono le 9:10, stiamo cercando di uscire da Hammamet, ragazzi, e ci sono già 18 gradi, c'è un traffico che non ve lo dico a fare, l'asfalto praticamente è una lastra è uno specchio, come andare sugli specchi, è un asfalto talmente fine che alla prima curva mi è partito subito l'anteriore e andavamo a velocità uomo, è come se fosse acqua e sapone per terra. Comunque piano piano ce la faremo. È una città sicuramente viva, sicuramente caotica e poco ordinata. Allora gli stop non si rispettano, idem le precedenze, i semafori sono spenti, il casco non si usa più, il casco non si è mai usato, eccoli qua, vedete vanno senza casco, contromano, è incredibile. Bisogna avere veramente 1000 occhi aperti tra i pedoni, le bici, gli scooter, le auto, le auto che tra l'altro ti guidano addosso, attaccate al culo. Io non capisco perché c'è questa frenesia del correre. Generalmente sono i paesi del nord che corrono, invece qui anche in Africa abbiamo capito che la mattina si vanno accelerati. Potrebbero fare una vita più calma, più tranquilla, invece soprattutto in centro ti guidano proprio attaccati al culo, ti sorpassano. Io magari lascio quei 10 metri davanti a me da macchina, no, quello sorpassa e si mette tra me uno all'altro. Una piccola frenata e succede il patatrack. Poi vi ripeto, questo asfalto adesso si sta asciugando per fortuna, ecco, vedete, è così qua, bisogna avere 1000 occhi aperti.
Per fortuna abbiamo lasciato il caos di Hammamet. Adesso un po' di tranquillità, direzione verso sud, Monastir. Proseguiamo, come vedete la strada è sgombra. Le cicogne, davanti a noi un po' di foschia. C'è un po' di umidità oggi, di contro non c'è nessuno, per fortuna. Come scendiamo verso sud scende anche la temperatura. Qui siamo a 13 gradi. Ecco il posto di blocco, si ne trovano spesso e volentieri. Rispettate i limiti che nessuno vi dirà nulla. E un'altra cosa che probabilmente nessuno dice, ma ribadisco, l'asfalto. L'insidia peggiore è l'asfalto, perché dove l'asfalto è bagnato è come guidare su olio e le rotonde sono un'insidia costante. Quindi se non viene nessuno, magari piano piano andrete a Passo d'Uomo, potete anche invadere l'altra corsia, ma se viene qualcuno praticamente la fate a Passo d'Uomo con la moto. Adesso siamo a circa 65 km da Sousse, direzione verso sud. La strada in Tunisia è tagliata con la spada, è dritta praticamente, e in diversi tratti, a causa del caldo e dei mezzi pesanti, la carreggiata è ampiamente ondulata, proprio c'è il solco dei camion, quindi bisogna stare un po' con gli occhi aperti, soprattutto nelle rotonde, dove le traiettorie sono quelle che sono, e tra il bagnato e questi avvallamenti formati dai mezzi pesanti sono delle vere insidie. Per il resto si rispettano i limiti di velocità, perché lungo la strada abbiamo incontrato diverse pattuglie. Poi non so se hanno telelaser o altro, non voglio sperimentarlo, ma c'è molto controllo. Nel frattempo ci siamo lasciati alle spalle la foschia, è tornato il sole, ma non fatevi ingannare, perché in questo momento ci sono 15 gradi, è freschino rispetto a stamattina che alle 8:30 c'era 18 gradi. Rispetto a quelli che abbiamo noi, contate che sotto la giacca abbiamo semplicemente le maniche corte, quindi andiamo decisamente molto bene. Dopo aver percorso chilometri e chilometri di strade dritte tagliate con la spada, praticamente si attraversa questi piccoli centri. Adesso non siamo ancora arrivati a Monastir, mancano ancora dei chilometri, dove praticamente ci sono tutte le attività sulla via principale. Qui c'è un negozio, qui c'è un macello, vendono la frutta, vendono la carne, cioè questa è la vita che si fa qua, e questo è il caos che c'è qui. Bisogna stare, come dice Cinzia, molto attenti. C'è chi vende la verdura, lo smog che c'è, ragazzi, è impressionante. Siamo dietro a questo camion qui che praticamente ci butta gasolio in faccia. Questa è la vita che si fa qui in Africa. Che poi una volta usciti da questi centri, questo qui è un paese piccolino che si attraversa, ma c'è il nulla, chilometri e chilometri di strade dritte senza nulla, un po' di immondizia qua e là, ma per il resto niente di niente, la natura e basta. Fino a poco fa costeggiavamo praticamente un tratto di autostrada e noi facevamo strada normale. Ecco, qui c'è il fruttivendolo. Quando attraversiamo questi borghi ci guardano come se fossimo degli astronauti. Adesso cerchiamo di toglierci dalle scatole questo camion. I distributori sono abbastanza frequenti, perlomeno fino adesso. Finora non abbiamo ancora fatto benzina, abbiamo ancora la benzina fatta in Italia. Tra non molto la faremo. Carretti così sono all'ordine del giorno, ragazzi. È pieno di motorini che trainano carretti. E anche i motorini fanno il fumo nero, nonostante vadano a miscela, immagino o siano comunque due tempi, ma fanno un fumo allucinante. Ecco, noi siamo carichi più o meno come questo carretto qui. Questo carrettino un po' abbondante che fa la curva, si rovescia, è una moto che traina un carrettino, se la fa un po' allegra la curva si cappotta. Siamo particolarmente fortunati, ragazzi, a non aver beccato un goccio di pioggia, perché queste strade sono una vera insidia con l'acqua. Questa è la Tunisia, quella più vicina al nord. Adesso piano piano scenderemo verso il sud, dove secondo noi uscirà la vera anima della Tunisia. Alla nostra sinistra il mare, siamo appena entrati nel governatorato di Monastir, direzione Monastir. Prossima tappa, Fort El Ribat. È vero che è ancora presto per parlare, ma ci sembra meno incasinata di Hammamet, perlomeno il traffico è relativamente scarso. Adesso ci addentriamo però nel centro. Dove è questa statua qua? Adesso ci addentriamo nel centro di Monastir. Se mi vedete andare particolarmente adagio alle curve non sono impedito, ma è semplicemente perché
Ho paura che possa scivolare la moto, perché vi ripeto è come guidare su uno specchio, quindi fin quando non prenderò confidenza, perché la prima curva di stamattina abbiamo rischiato di andare per terra, ma era bagnato, non ce l'aspettavamo, mi si stava quasi chiudendo l'anteriore. Comunque adesso godiamoci questo giro qui a Monastir. Adesso qui a sinistra, qui ragazzi frecce non si usano, e non una ma non due, ma tante moto e tante auto contromano. Cioè adesso non è facile che ci troveremo magari contromano degli scooter, soprattutto degli scooter. Come non detto qui è drammatica anche qui la situazione traffico, e alcune strade sono chiuse, infatti sto ricalcolando con il navigatore per arrivare al Forte El Ribat, perché la strada che gli avevo messo sulla traccia è chiusa, è sbarrata, e c'è un traffico abbastanza intenso, diciamo così. Di contro ci siamo arrivati a 20 gradi e qui di fianco a noi dovrebbe esserci la città vecchia di Monastir. Praticamente siamo nel cuore di Monastir. Adesso la rotonda bisognerà fare questo giro qui e entrare lì. Praticamente stiamo girando intorno alle mura della Medina per arrivare a Forte El Ribat. Queste sono le mura della Medina e praticamente arriveremo tra 500 metri al forte, è quello davanti a voi. Eccoci qua, Forte El Ribat. Adesso troveremo un posticino dove parcheggiare. Questo è il forte, peccato non aver portato il drone, ma qui il drone è off limits, non si può, quindi adesso parcheggeremo qui da qualche parte e ci faremo un giro qui dentro al forte, penso. Siamo nel centro di Monastir. Questo qui dietro è il forte di El Ribat. Qui abbiamo lasciato la moto, dove abbiamo legato i caschi e tutti gli altri accessori. Cinzia è pronta, si va. Forte di El Ribat, di qua. La prima volta che lasciamo legati i caschi alla moto, speriamo che tutto vada per il verso giusto. Questo è il posto dove sorge El Ribat. Questo è il mare e alle spalle del mare c'è il forte. Il forte che è la più grande attrazione turistica di Monastir. Monastir, neanche a dirlo, si regge sul turismo e sulla pesca. Adesso faremo un giro anche all'interno del forte. Siamo all'interno del forte. Quindi saliamo da qua. Ci stiamo perdendo dentro questo forte. Vorremmo salire sopra nella parte alta. Forse si passa di qua? Sì. Ok. Scordatevi le insegne. Qui si va molto a intuito, ragazzi. Molto stretta la scalinata che porta su. Ok. Questa è la vista che c'è da una delle torri del forte. Ho un po' il fiatone perché salire la strada è stretta, le scale sono molto strette. Questo è il mare che c'è qui sotto, ragazzi, è un qualcosa di veramente... Guarda qua, vieni qui davanti, che c'è una vista pazzesca. Vista incantevole dalla torre. All'interno del forte c'è anche il museo. Adesso entriamo. Questo è l'ingresso. All'interno del museo ci sono pergamene, monete, vasi, cocci, ci sono delle scritture che ovviamente essendo scritte in arabo noi non capiamo. Merita sicuramente una visita. Dopo una breve passeggiata dal forte di El Ribat stiamo puntando la moschea ed è qui davanti a noi. Adesso ci arriviamo. E questa è la vecchia moschea. Adesso vediamo se è possibile entrare, se è possibile visitarla. Questo è uno degli ingressi della Medina. Alle nostre spalle c'è la moschea, dove però è affisso un cartello dove c'è scritto solo musulmani, quindi credo che noi non possiamo entrare, quindi nulla. E qui siamo praticamente nel centro di Monastir. Solite bancarelle che vendono tutto e di più, che svariano dal vestiario alla carne, alla frutta. Buongiorno.
Vendono tutto e di più. Come vedete parlano italiano, quindi appena ci capiscono che... vendere un po' di roba di ricambio. Vuole vendere un po' di ricambi di moto, ma per fortuna adesso possiamo evitare. Ci facciamo due passi e penso che torniamo. Buongiorno! Buongiorno, qua tutti ci salutano. Probabilmente noteranno la simpatia di Cinzia e non sanno come adescarla. Noteranno la tua macchinetta. Abbiamo fatto un giro per la Medina, ragazzi. Ognuno ci mostrava la sua bancarella, siamo dovuti entrare dappertutto, alla fine siamo dovuti scappare perché era impossibile visitarla, praticamente in tranquillità. Nel frattempo la temperatura è veramente calda, saremo sui 22-23 gradi. Tanti di loro stanno con il cappotto, quindi probabilmente noi avvertiamo particolarmente il caldo, ma loro che probabilmente in estate avranno punte di 40-45 gradi, per loro è fresco. E niente, adesso si torna in sella e si prosegue verso un altro paesino, un'altra perla, un altro posto molto particolare. Sotto una temperatura di 22 gradi ci apprestiamo a lasciare Monastir, ma vi posso garantire che al sole se ne percepisce molto di più. Fa veramente caldo, anche a maniche corte fa caldo. Qua questo non si capisce, ok, si va a destra come noi. E qua ragazzi ve l'ho detto, le frecce, l'indicatori di direzione, le precedenze, i semafori, è come se non ci fossero. Spesso e volentieri ve l'ho detto, vediamo anche scooter contromano, quindi bisogna tenere 1000 occhi aperti qua. Siamo a una quindicina di chilometri da El Jem e stiamo attraversando questa strada secondaria immersa nei fichi d'India. Non mi crederete, ma l'aria è impregnata di smog, di tubi di scarico di auto, macchine, scooter. È incredibile, proprio ovunque sentirete questa roba qua. Mentre andiamo in moto non è possibile pensare che a noi in Italia, in Europa si sta pensando di fare le auto elettriche. Qui è una guerra che non si potrà mai vincere. Questo dove va? Questo ci ha visto. Oh, vedi là, È una guerra che non si potrà mai vincere, ma non perché i tunisini o gli africani in generale siano ignoranti, ma perché c'è troppa disparità di benessere tra l'Europa e l'Africa. Quindi fin quando in Africa andranno in giro auto che noi abbiamo rottamato 30 anni fa, di che stiamo a parlare? È inutile che facciamo auto elettriche. Credetemi, ovunque è pregno di smog. Questo qui davanti è il simbolo proprio, il totem di quello che vorrebbe mia mamma che fosse la mia auto quando torno in Abruzzo. Ecco, mi farebbe tornare al nord in queste condizioni. Tra l'altro teniamoci un po' a distanza perché vedo ora che cade qualche sacco, appena possiamo lo superiamo. Sono carichi all'inverosimile sti camion. Basterebbe una piccola curva alle grotta per cappottarsi, ma lo sorpassiamo. E comunque basta uscire un po' dalle città grandi che vi troverete in mezzo alla natura, alla ulivi, a destra e a manca, strade dritte. Le uniche cose che vedrete saranno degli asinelli, seppure, e qualche pecora, basta. Fichi d'India. E poi quando si arriva nelle cittadine si trovano generalmente i soliti negozi, igiene alimentare, macellaio, quello che vende la roba da vestiario, gommista, carrozziere e tanta gente che vive la città, chi passeggia, chi sta seduto, chi parla, chi ride, chi scherza e chi lavora. A volte penso che abbiamo avuto semplicemente la fortuna di nascere nel posto giusto, perché se fossimo nati qui probabilmente ci lamenteremo sicuramente di meno di quello che ci lamentiamo adesso. Siamo all'ingresso di El Jem, quello davanti a voi è l'anfiteatro. Sarebbe stato fantastico farci volare sopra il Mavic, ma come vi ho detto qua non si può, quindi il Mavic è a casa, ma è molto bello ed è anche molto ben conservato stando a quello che abbiamo letto. Ma adesso ci arriviamo. Eccola qua, adesso parcheggeremo da qualche parte. Adesso vedremo qua qualche parte dove parcheggiare. Il cammello, sì. Buongiorno. No, stai carezzare. Hai paura? Ha paura. Amico. Ha paura.
Volevo dinare, Grazie mille. Buon dinare per la foto, grazie. El Gem era in precedenza la città romana di Tirsus, una delle città più importanti del Nord Africa dopo Cartagine. L'anfiteatro è stato costruito intorno alla metà del III secolo d.C. ed è stato pensato per ospitare fino a 35.000 spettatori. Essendo caduto in uno stato di degrado, i suoi blocchi furono utilizzati per la costruzione della circostante città e anche contribuire all'edificazione della grande moschea di Al-Kairouan. L'anfiteatro è stato dichiarato patrimonio dell'UNESCO nel 1979. Più recentemente è stato utilizzato per le riprese di alcune scene del film premio Oscar Il Gladiatore. Siamo dentro l'anfiteatro, molto bello ed anche molto caldo. Ingresso 12 dinari, equivalente di circa 3,50 €. Questa è la vista dall'interno. Peccato che lì siamo un po' contro luce, ma vi garantisco che è veramente bella come struttura. Peccato che sono alcune parti dove siamo contro luce, dove mi sto girando adesso, ma vi posso garantire che merita 12 dinari ben spesi. Adesso però si è fatta una certa e abbiamo fame, quindi andremo alla ricerca di qualcosa da mangiare. Adesso come usciamo qui fuori troveremo sicuramente qualcosa e si pranza. Coca-Cola con vista anfiteatro, ci sono 26-27 gradi, è veramente impegnativa la giornata oggi. Persino Cinzia soffre il caldo. Questo caldo, Cinzia. No, non ti lamentare, ti lamenti sempre, ti lamenti. Ammettilo anche tu. Sapevamo del caldo, ma non immaginavamo questo caldo. È praticamente come la nostra primavera. 26 dicembre, 26 gradi. 26 gradi. Meglio il caldo del freddo, Assolutamente. Adesso una coca bella fresca. E poi si continua. Proseguiamo. Meglio il caldo che la pioggia, perché la pioggia da queste parti è veramente una cosa drammatica. L'asfalto, lo ribadisco, sarò ripetitivo, ma diventa una roba incredibile. Non andare per terra è praticamente impossibile. Siamo ripartiti da El Gem, direzione Sfax. Abbastanza stressati, direi. Tra il caldo, il navigatore, il traffico, ma ce la faremo. Tranquilli, Max, bello tranquillo, ce la faremo. Si va. Sto a destra, ci hai visto? Siamo a circa 40-45 km da Sfax. In teoria qui sotto dovrebbe esserci un lago, infatti il navigatore me lo dà come azzurro, ma la desertificazione si fa sentire anche qua. C'è traccia di acqua proprio. E sabbia, fondo sabbioso, è asciutto, completamente arso. Tra un paese e l'altro troverete il nulla, strade prettamente dritte, loro sorpassano, anche se voi state, quando due macchine si incrociano come adesso, il furgone sorpassa, perché dà per scontato che la macchina, perlomeno l'ho visto fare diverse auto davanti a me, invadono quest'altro tratto di corsia e praticamente si sorpassa a prescindere o meno se viene qualcuno dall'altro lato. È un po' terra di nessuno qua, ragazzi, bisogna avere occhi aperti. Siamo fermati a una pompa di benzina poco fa, purtroppo non aveva più la berra, ma non è un problema perché tra una ventina di km siamo a Sfax, quindi troveremo lì. Abbiamo ancora un range di autonomia di 70 km, quindi siamo più che a posto. Bisogna andare adagio, perché poi vi assistete anche a queste scene dove poverine le pecore cercano di invadere la strada e c'è il pastore che le richiama. Noi attualmente abbiamo tenuto sempre un profilo basso di velocità, 80-90 all'ora, anche perché vi dico la verità, guida un po' con l'ansia, perché guardate questo qua, questo va contromano, ma non è il primo che incontriamo che ci viene contro. È usanza. Paese che vai, usanza che trovi, e qui ti abitui, quindi devi andare molto adagio e molto attento. Siamo arrivati a Sfax nel pieno delirio totale, sono le 4:30 circa. Traffico, code, chi suona, chi corre, chi spinge le macchine, chi passa con le biciclette, chi va contromano, è tutto molto figo qua. Ho le narici completamente otturate dallo smog, cioè respiro praticamente anche quando siamo in piena campagna, non c'è smog, quando respiro sembra che c'è lo smog, è incredibile, è veramente incredible. Abbiamo sofferto un po' il traffico per arrivare in hotel, ma alla fin fine l'hotel di Sfax si è confermato oltre le aspettative. Guardate un po' che roba è. Questo è l'ingresso, questo è il bagno, c'è la doccia e questa è la camera con una bella vista e
Quanta roba, Cinzia. E questa è la vista sulla via principale di Sfax praticamente. Davanti a noi il mare, per la felicità di Cinzia. Tra l'altro spendiamo pure una stupidaggine qua. Meno di ieri. Dovremmo spendere meno di 50 euro a notte. Adesso scarichiamo, doccia e si va in giro. Allora, doccia fatta, adesso stiamo puntando la Medina di Sfax. Cinzia qui davanti che va come un segugio con Maps, con Ti Maps.me, faccio riposare adesso. e quindi lei adesso è la Ci navigatrice, stressiamo a lei ci piedi. porta. No, siamo a 1 chilometro dalla Un Medina. chilometro. Tra l'altro Facciamo 2 passi, tu ti riposi un po', zero stress in moto. la struttura è una posizione ottima, stanza bellissima. E che dire, molto figo, e spendiamo meno di ieri sera, Non c'è la colazione però. spendiamo circa 46-47 euro senza colazione. Questa è la Medina, nonostante sia presto perché sono circa le 6:30, è già chiuso. Infatti ce ne tornate che è chiusa la Medina, è completamente chiuso. Infatti siamo rimasti un po' sbalorditi dal fatto che fosse già chiuso, ma ha detto domani, la Medina domani è aperta. Stanno pulendo, questa è una parte della Medina, stanno pulendo, chiudono abbastanza presto, guarda. Questa è un'altra parte della Medina. Come vedete le bancarelle sono tutte quante coperte perché è chiuso già. Domani ci hanno detto, domattina potete tornare, ma domattina noi andiamo altrove. Come questa siamo dentro la Medina in questo momento. E qui sono tutte bancarelle che di giorno si animano, tutti questi vicoletti che adesso sono spenti. Dima, com'è stasera? Ragazzi, McClub è praticamente una pizza con dentro il pollo, con ovviamente milioni di spezie, e quindi il mio orito anche questa sera sarà un atto del radio. Senza radio le pizze. Ok, merci. Siamo arrivati alla conclusione della giornata. Siamo partiti non proprio col piede giusto, insomma. 100 metri dopo che siamo partiti ci stiamo spalmando per terra, complice l'asfalto. Anzi, poco fa mentre tornavamo a casa a piedi, un ragazzo è caduto, si è distrutto. Da noi eravamo a piedi, lui con il motorino. Ovviamente qui vanno senza casco, senza luci. Ha preso un dosso, una buca, non abbiamo capito bene cos'è. Per fortuna non ha battuto la testa perché ha fatto il pelo proprio al marciapiede, che sono alti circa mezzo metro qua, e si è distrutto. Poi siamo arrivati a Erribat, molto bello, caldo, Medina top. Da Erribat dove siamo stati? Il Gem, anfiteatro stupendo, anche lì caldo, e poi tanta strada dritta, monotona se vogliamo, perché in mezzo al nulla. Oppure quando si superano questi paesini è così, è pieno di gente che sta al bar, che magari passeggia, che beve davanti al bar, chi lavora, con i motorini contromano a destra e a manca, neanche si contano più. Vi ringraziamo se siete arrivati fin qui, se non l'avete ancora fatto l'invito è sempre lo stesso, iscrivetevi al canale, è gratis, a voi non costa nulla e per noi Tanta benzina. ciao, alla domani. prossima. Ragazzi, ci siamo appena accorti ricontrollando la prenotazione che domattina in realtà abbiamo la colazione. Siamo due coglioni.